forza, legno, cuore grande o che bella cosa entrare in campo con la maglia rosa o Iu e Tiro, Giucciapiselli di tutta a quarta la famiglia Agnelli e Iu e Mosta, Iu e Iu e Mosta e Iu e Mosta, Iu e M contento Siamo sempre con voi, siamo sempre con voi, non rilasceremo mai. Torino è stata, è stata granata. Il pirata al pia, vogliamo, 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 vogliamo. E' quello ci vuole, quello ci vuole.